buongiorno e ciao piccoletto ci hanno messo pure la panchina la panchina panoramica su tione pagliare di tione goriano valli terra nera e pagliare di fagnano alta passo nel pagliare di fagnano alto maggiore di fagnolo si trova piedi maggiore di fagano si trova piedi si trova piedi per la panchina i cincontri